La persona sbagliata Se entrasse in possesso delle informazioni che hai Potrebbe scatenare il caos più totale Anche lei è una persona sbagliata Ha pagato dei poliziotti corrotti Per uccidere una povera donna innocente Solamente per trovare me Di che cosa diavolo stai parlando? Lei sa come funziona la macchina I numeri a rischio Sapeva che minacciando la Turing Ci avrebbe fornito il suo nome Continua a non capire Io non avevo bisogno di stanarti, Harold Sono settimane che ti sto pedinando Non voleva smettere di parlare Sono così felice di conoscerti, Harold Mi puoi chiamare Ruth? Ti ha incastrato? La Turing non è quella che credi Che vuoi dire? Il suo studio, la sua vita, tutto fitto Ho rintracciato il bonifico, John È stata lei a pagare l'HR Si è minacciata da sola Sapeva che se fosse stata in pericolo Tu ti saresti precipitato in suo aiuto Il suo scopero a farti uscire allo scoperto No, non cercava me Cercava Harold Tu hai ingaggiato quelli dell'HR Eri disposta a mettere a rischio la tua stessa vita per trovarmi Una volta ho fatto una specie di training aziendale Solo per ricattare il direttore Una storiaccia Ma ci hanno fatto fare l'esercizio della fiducia totale Bisogna chiudere gli occhi Lasciarsi cadere E aspettare che qualcuno ti prenda Sapevo che voi due non mi avreste delusa Andiamo, Harold Abbiamo tanti argomenti di cui parlare